Salva di Ale, Salva di Ale, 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 Ale E' la mia vita L'amore è volante, questo ne ha superato Accanto lui è di joye, ma se conoscere se per riasentemente Rituramento con un cuore, cioè si può Pone Tintu, Pone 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 numero quattro, Pone Pone Numero quattro, Pone Pone Con il cammino, Carlo Alcestrini ha servito! Nubre 29, Lujan! Con il cammino, Francisco! Nubre 29, Lili! E con il 7, Cristiano! Roberto! Sucuente! Ponte Pico! Casilla! Ponte número 6, Lacho! Número 10, Dani! Colmire! Ponte 26, Mateo! Oasis! Número 17, Lujo! Sorte! Ponte 20, Marco! Ponte 26, Monsensu! Ponte Pico! Oasis! Número 17, Dani! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì!